Devo dire una cosa, una volta era la fabbrica, e la fabbrica erano i suoni, gli odori, il calore bruciante degli altiforni, il respiro della fabbrica, un respiro di piombo, giorno e notte scanditi dalle sirene, sempre. La fabbrica era tutto. Il lavoro, la casa, il mondo. Un mondo chiuso, stretto in una braccia di ferro. Ti guardava la fabbrica, ti mangiava con la sua bocca di fuoco, spalancava le fauci verso l'alto, tingendo il cielo d'un livido verde. Respirava metallo, esalava fumo denso e polveri, vomitava lamenti, rantolava senza sosta.
Cicero. Lipschitz. And now, the six merry murderesses of the Cook County Jail in their rendition of The Cell Block Tango. E sono ancora viva. Sì, Ilva. Vi sembra un nome familiare? Mi chiamo Ilva come questo luogo. Sono nata qui. Mia madre non mi aspettava così presto, ma pareva che io avessi fretta. La sirena squillò. Mia madre aveva appena iniziato il turno di lavoro. E anch'io comincio il mio. E a quello squillo presi a spingere per poter uscire fuori. Non ci fu tempo di portare mia madre all'ospedale quel giorno e così passai dal ventre di mia madre al ventre dell'acciaieria e la mia prima culla fu una lastra di metallo. He had it coming, he had it coming, he only had himself to blame. If you'd have been there, if you'd have heard it, I bet you would have done the same. Mio nonno lavorava in fabbrica, mio padre lavorava in fabbrica e io, anch'io lavoravo in fabbrica, ma adesso non più. Io ricordo tutto, ricordo anche i ricordi degli altri. Mio nonno mi diceva che qui non c'era nessuna abitazione, nessun edificio, nessun ristorante, solo e soltanto la fabbrica. E mi ricordo che mio padre mi diceva che qui la gente che ci lavorava dopo ha cominciato ad abitarci. Ed ecco che sono sorti edifici, ristoranti, locali. Io ricordo tutto. Ho una memoria d'acciaio. He had it coming. He had it coming. She took the power in his pride. And then he used it. Partenope, la sirena che dorme sulle sponde del Golfo di Napoli, la sirena che ha dato il nome a questa città. A Bagnoli però c'era anche un'altra sirena, quella che scandiva il tempo tra un turno di lavoro e l'altro. Dovete sapere però che a questa sirena non piaceva il mare. Secondo voi può esistere una sirena a cui non piace il mare? Era forse una sirena di terra? If you'd have been there, if you'd have seen it, I bet you would have done the same. Vi ricordate quel calore insopportabile opprimente della fabbrica? Nei giorni freddi d'inverno entrare in quella fabbrica era come un sollievo. Per pochi secondi, qualche istante che il mio corpo si abituasse alla temperatura, il calore che salava quel fiume di lava mi rigenerava. A volte guardavo quel fiume di lava pieno di colori vivi ed immaginavo di essere all'origine del mondo, quando era tutto un unico magma indistinto. Poi mi asciugavo il sudore e ritornavo al lavoro. They had it coming. They had it coming. They had it coming. They had it coming. All along. I didn't do it. But if I'd done it, how could you tell me that I was wrong? Un'apnea spietata che ha ripulito l'aria del quartiere.
ma che ha tolto l'aria a molte famiglie. Un'arma a doppio taglio. Città più tranquille, più pulite, ma tante pance vuote e tante teste piene di pensieri sul futuro. Un'apnea silenziosa. Non più sirene a scandire il tempo, né nuvole bianche e fumi rossastri a colorare il cielo. Non più il rumore di ferri che si incontrano o di vagoni che vanno in lungo e largo nell'anatomia della fabbrica, seguendo chilometriche venature di binari. Quel respiro ha lasciato il posto al silenzio e ad una sola parola: dismissione. E ora cosa succederà? Number 17, the spread eagle. Differences. Pop. Six. Squish. Cicero. Lipschitz.